ed ecco particolarmente attendibile, quindi vedete voi. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No ma infatti te lo dico adesso? Grazie a tutti. Aspetta che controllo, aspetta vengo su di te, vai vai vai. Grazie a tutti. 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 pepo allora io ti faccio sto discorso lì io se vado largo esco a 20 km in più ma non so quel pad come funziona lì io guadagno vabbè io non sono della stessa minione niente discussioni su un taglio che secondo me giù occhio che laghi un po' un bel po' sì da più occhio già un vedo un po' Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Non posso dire queste cose se permetti, sarebbe anche abbastanza offensivo, non so se mi spiego. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sì, te vedo, te vedo. Vai, vai, t'ho visto, vai, vai, non ti fermo a mezzo alla pista. Advance, puoi andare, advance, advance, puoi, advance. Ragazzi, se te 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 con advance puoi andare sul direttore, hai qualcosa da dire in sua discorpa? Sì, vai, vai, tanto sta senza benzina, ti vedo. Advance, advance, niente. Ah, ce l'ha fatta. Eh, sei andato sul direttore? Eh, hai presente quello sopra? Mela? Eh, hai visto, so quattro, terzo, ti ha detto qualcosa? No, vabbè. Vabbè. Amen. Niente, boss, non parliamo di te, non ti preoccupare, non parliamo di te. Sì, ma puri. Se devi fare tutto il giro così, altrimenti se puoi beccarti un richiamo a 5 secondi per me va bene. Bossa, volendo puoi provare a tagliare una curva e vedere se ti butta in box quella cosa. Vai talmente lento. Adesso è completamente senza benzina, quindi neanche lì si inghiozza, va al massimo a 100. Sì. Boss, far serio, per favore, giusto non perde tempo. Vabbè, c'è regole, c'è regole, non si può ritirà, non si può ritirà, non si può ritirà. Quindi, evitiamo le fatterrughe. Non ci sarà così, però Danke. No. No. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. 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 a tutti.